Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O grande e glorioso San Gioacchino, quanto sono felice pensando che fosti eletto fra tutti i Santi a cooperare ai divini misteri e ad arricchire il mondo della Madre di Dio, Maria Santissima. Per questo singolare privilegio divenisti potentissimo presso la Madre e il Figlio per ottenerci le grazie necessarie. Con tale fiducia ricordo la Tua protezione e Ti raccomando tutte le necessità mie e della mia famiglia, spirituali e temporali. Ti raccomando inoltre la grazia particolare che desidero e che attendo dalla Tua paterna intercessione. Dire la grazia. E poiché fossi modello perfetto di vita interiore, ottienimi raccoglimento e distacco da tutti i beni passeggeri di questa terra e un amore vivo e perseverante a Gesù e Maria. Ti prego di implorare per me all'Eterno Padre, devozione e obbedienza sincera alla Santa Chiesa e al Sommo Pontefice che la governa. E ti prego di chiedere al Signore che io possa vivere e morire nella fede, speranza e carità perfetta, invocando i nomi santissimi di Gesù e di Maria e salvarmi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. San Gioacchino, felice Padre della Madre di Dio, prega per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.